Che paese meraviglioso era l'Italia. Chiusi dentro gabbie costruite da noi, camminiamo insieme, sintonia di civiltà. Vedi solo le divise, guarda il proibito, quasi tutto ormai. Ma se questo è vivere, non la civiltà, certo è meglio andarsene, rifiutare questo mondo che non lascia spazio alla tua libertà. Oggi è sabato, oggi non vado a scuola, oggi vedo Francesca. Io penso ai ragazzi in piazza, alle loro barbe cubane, ai loro jeans scampanati, ai loro capelli fluenti, alla loro grinta, ai loro pugni minacciosi levati al cielo. Un mondo migliore, rispondo con orgoglio. Francesca si è alzata da poco, ha i capelli meravigliosamente arruffati. Gli occhi socchiusi per quella fastidiosa lama di luce improvvisa ed una morbida camicetta a fiori corta e trasparente. Agosto, allora che si fa? Sfogliamo qualche deplia? Si ascoltano dei dischi, si calcolano i rischi, un piano per la libertà. Dio, se costa la benzina al biglietto del metrò, chissà se c'è il traghetto, intanto rolla questo, il passaporto io ce l'ho. Oh. Sarà dura ma ce la faremo, uniti ce la faremo. Ce la faremo perché siamo noi la speranza del domani, la salvezza del mondo in rovina, i depositari di un messaggio d'amore e di pace. Cazzo, fra un po' ho 30 anni, non ho ancora deciso cosa fare da grande. Le sere di festa a casa degli amici, si parlava in silenzio per non disturbare. Il rumore del traffico tagliava le pareti e la musica nasceva da quei discorsi, dalle pause incantate dei sogni, ad occhi aperti, e l'odore del fumo colmava le distanze. Cazzo, ma tu sei malato, Vedi i fascisti dappertutto? Taci tu, che sei un integrato. Tu da bambino scommetto che non giocavi ai cowboy, giocavi al bancario, coi soldi del Monopoli. E allora? E allora? Nel tuo ufficetto con i tuoi soldini, dietro lo sportello con tutte le belle sbarrette come dietro una gabbia. Oh, buongiorno signora, è venuto a fare un prelievo? No, sono venuto a portarle le noccioline. Liberati, schiavo! Ma sentilo, ha parlato il rivoluzionario. C'è più gabbia mentale tu del telegiornale? Lo dico, non compri il tonno spagnolo per metterlo nel culo a Franco. Non bevi la Coca-Cola per metterlo nel culo a Nixon. A te bisogna starti alla larga. Oh, ragazzi, fermi. Però a me questa storia che tutti c'hanno le loro gabbie mi prende un casino, Qualcuno vicino prendeva la chitarra e suonava le canzoni di un altro giorno, mentre Mario usava le dita per fabbricare sogni e sui portici col gesso cerchiamo un altro mondo. Oh ragazzi, promettete che non ci perdiamo di vista, eh? Promesso? Promesso! Anzi, sai cosa facciamo? Andiamo a vivere insieme. Dai, benissimo! Ognuno fa qualcosa, io rollo le canne, eh? Io posso cucinare. E chi pulisce? Dai, non ce n'è bisogno, basta non sporcare. Thank you.
un silenzio teso come una nota, l'armonia, la canticchia. Siamo a casa di Ciccio e ci siamo fatti un bel ciocco di afgano nero. Ma se l'acqua cade nello spazio, prima o poi l'acqua del laghetto finisce. Allora dove ne prendono dell'altra, questi qua? Mi vedo con un lavoro culturale, ovviamente gratificante. Francesca mi sussurra: facciamo colazione? Io dico di sì, ma penso che non sia il momento. Ho altro in mente. Dicono tutti siamo senza parole, e chiudono gli occhi e cercano una soluzione. Ma senza timone il vento presto travolgerà il silenzio.